Elze Endis Sabatosera, sembra la serata giusta, un certo magnetismo per la casa. Lei cucina, tu saltelli intorno, fai lo splendido, fai vedere il modulo pieno di crocette, Mordi un orecchio il tuo Poi televisione, vuole telecomando Ti infili nel letto Lavato, pulito Lenzo, lo, di lino Che sa di Marsiglia Sei solo libido Cinque secondi E sei sotto una canadese Tutto il tuo sangue si è dato appuntamento qua Un menhir che punta al firmamento E se lo vuole scopare tutto Tutto il tuo sangue qui Anche il cervello tracce Forza Italia Io questo applauso lo ricevo in tutta Italia Voglio sapere chi cazzo l'ha votato Insomma lei, donna fa capolino Va a farsi bella nel bagno Classica situazione Tre ore Tre ore Da canadese Da canadese A torta pasqualina E nasce una frase sgrammaticata Che sei un misto fra rabbia e sonno È che, parte con un che Ruba il pensiero di voi uomini Che cazzo Ci fa Quella troia là dentro E c'è un errore grave Perché se fosse troia Sarebbe qua e non là Grazie Grazie Grazie